Primis. Il notiziario. Benvenuti a In Primis di quest'oggi venerdì 14 settembre. Il governatore della Banca Centrale Europea Mario Draghi ha lanciato un affondo contro la parte politica del governo italiano dicendo che si fida del premier Conte, del ministro dell'economia Tria e del ministro degli esteri Moavero. L'affondo è arrivato durante una discussione ufficiale della Banca Centrale che confermava la crescita dell'Eurozona e allo stesso tempo incertezze relative a quello che accade sui temi del protezionismo, dei mercati emergenti e di quelli finanziari. Sull'Italia ha detto che le parole degli ultimi mesi sono cambiate più volte, ora stiamo aspettando i fatti, abbiamo visto che le parole hanno fatto danni, i tassi sono saliti per famiglie e imprese. Sempre dall'Europa anche il commissario europeo dagli affari economici e monetari Moscovici aveva attaccato l'Italia parlando delle prossime elezioni europee e del rischio populismi, definendola un problema dove, se non c'è un Hitler, ci sono diversi piccoli Mussolini. Immediate le reazioni con il vice premier Di Maio che ne ha chiesto le dimissioni e l'altro vice premier Salvini che gli ha detto di sciacquarsi la bocca prima di parlare dopo quello che la Francia ha fatto in Libia e gli sforamenti dei parametri europei appunto fatti dalla Francia in passato. La Camera ha dato sì alla fiducia al governo sul decreto 1000 proroghe con 329 voti a favore, 220 contrari, 4 astenuti. Date le modifiche, il provvedimento deve tornare al Senato ed essere convertito in legge entro il 23 settembre. Questa notte è stata approvata la seduta fiume, ovvero ininterrotta, al fine di arrivare al voto finale questa mattina, nonostante l'ostruzionismo delle opposizioni che hanno presentato 162 ordini del giorno. Consob si è dimesso il presidente Mario Nava dopo che il governo ne aveva chiesto la testa perché legato alla Commissione europea anche se in distacco e quindi non adatto a una figura di garanzia. Ricopriva questo ruolo da 5 mesi. L'Espresso ha pubblicato online le immagini del ponte Morandi riprese da Società Autostrade tra il 2011 e il 2016. Già allora rivelavano il rischio di cedimenti della struttura. Secondo quanto rivelato dal settimanale, le foto sarebbero state messe a disposizione del Ministero delle Infrastrutture 10 mesi fa, ma sono state ignorate. Non ci saranno il prossimo dicembre le elezioni che la Francia avrebbe voluto imporre alla Libia, come chiunque avesse un occhio sulla situazione avrebbe potuto immaginare. La decisione del Consiglio di sicurezza dell'ONU è stata di estendere il mandato della missione USMIL per un anno, fino al 15 settembre 2019, e chiedere elezioni il prima possibile purché siano presenti le necessarie condizioni di sicurezza, tecniche, legislative, politiche. 4 persone che scrissero a morte i profughi sul gruppo Facebook 6 di Portogruaro Se sono state condannate a 6 mesi senza social network. Anche a Taranto l'accordo sul futuro di Ilva ha avuto una percentuale altissima a favore tra i lavoratori che hanno deciso di votare. La percentuale di sì è stata del 94%, a partecipare il 63,4% degli aventi diritto. Secondo l'accordo, a Taranto dei 10.820 addetti saranno assunti subito 8.200. Gli altri resteranno in amministrazione straordinaria o accetteranno gli incentivi all'uscita. L'esercito israeliano ha provveduto ieri a sgomberare un avamposto eretto nei giorni scorsi da attivisti palestinesi nei pressi del villaggio beduino Khan el-Ahmar in Cisgiordania, dove si trova la scuola di gomme costruita anche da una ONG italiana. Secondo la radio militare sono stati demoliti 5 prefabbricati, ma lo sgombero, autorizzato in maniera definitiva dalla Corte Suprema israeliana, ancora non ha avuto inizio. L'ONU mette in guardia contro costi umani incalcolabili a Hodeida, in Yemen. Centinaia di migliaia di vite sono in bilico mentre i combattimenti a Port City minacciano l'approvvigionamento di cibo. Nelle prossime ore è atteso l'accordo tra Paul Manafort, ex responsabile della campagna elettorale del presidente statunitense Donald Trump, e il procuratore speciale che indaga su Russiagate, Robert Mueller. Dichiarandosi colpevole, Manafort collaborerebbe poi con le indagini che cercano di dimostrare se Trump abbia avuto contatti con Mosca. Sempre negli Stati Uniti si sospetta di un problema alle condutture del gas alla base di decine di abitazioni in fiamme, panico, feriti. Sono almeno 39 le esplosioni accadute in 3 cittadine del Massachusetts non lontane da Boston.
La Francia ha riconosciuto per la prima volta che era responsabile della tortura sistemica durante la guerra di indipendenza algerina a metà degli anni 50. Il presidente Emmanuel Macron ha detto ieri che Maurice Audin, un attivista comunista indipendentista scomparso nel 1957, è morto sotto tortura a causa del sistema istigato mentre l'Algeria faceva parte della Francia. Piotr Verzilov, attivista maschio del collettivo Pussy Riot e fidanzato di una delle fondatrici, è stato ricoverato in ospedale per sospetto avvelenamento poche ore dopo aver dichiarato in televisione che in Russia non c'è un sistema di giustizia penale indipendente. Era tra le persone che avevano fatto invasione di campo durante la finale dei mondiali di calcio la scorsa estate a Mosca. Questa sera continuano le proiezioni gratuite negli spazi sociali del film Sulla mia pelle, dedicato agli ultimi giorni di vita di Stefano Cucchi, in distribuzione su Netflix e nei circuiti cinematografici tradizionali. Appuntamento alle 21 a Brescia, dal Centro Sociale Magazzino 47, al Pratone della Sapienza a Roma, al Centro Sociale Ascatassuna a Torino, al Laboratorio Sociale di Alessandria. Ieri si sono tenute in altre città le proiezioni, tra cui Milano e Bologna. Andiamo a vedere le prime pagine dei quotidiani. Iniziamo dal Corriere della Sera. Scontro tra Europa e Italia, Moscovici, vedo dei piccoli Mussolini, Salvini e Di Maio, frasi inaccettabili. Draghi invita i ministri alla cautela. Le parole hanno creato danni. La foto è dedicata a Woodward, lo ricorderete, uno dei reporter che aveva scritto con Bernstein lo scoop sul Watergate facendo dimettere Nixon. Ha scritto un libro, 750.000 copie vendute in 24 ore. Sul suo libro Paura, che parla della Casa Bianca di Trump, arriva anche in Italia con Solferino questo libro, ed è a lui dedicata la fotografia sul Corriere della Sera. La Repubblica, Draghi, danni da parole del governo, Consob, Nava lascia, Movimento 5 Stelle esulta, mi dimetto, i partiti non ci fanno lavorare, Moscovici, l'Italia è il problema dell'Europa. La foto è dedicata a Genova, un mese dopo la politica non decide, e ci sono diversi articoli che ne parlano. Migranti, avvistati 7 gommoni, Salvini, non sbarcheranno, e gela Berlino sull'accordo. Il Fatto Quotidiano, per B la pacchia è finita, tetti agli spot in TV e più pubblicità alla carta, ma basta soldi pubblici, parla Vito Crimi, sottosegretario all'editoria, che annuncia il fatto, le mosse su TV e giornali. Il taglio alto, i 6 della Farus ai PM, qui i soldi sospetti, le dichiarazioni dei trader della società lussemburghese, si sta parlando dei soldi della Lega. Nava l'incompatibile lascia e fa la vittima, era in distacco dall'Unione Europea e non poteva restare lì alla Consob. Il taglio basso, invece, segnaliamo, speravo in un altro finale, un articolo di Ilaria Cucchi, la sorella di Stefano, al cinema, che racconta appunto di come si è sentita anche nel vedersi rappresentata al cinema. Libero, reddito di cittadinanza a carico dell'INPS, rubano i soldi ai pensionati per darli ai cari fannulloni. Di Maio risolve le crisi aziendali da Tima Ilva con i quattrini dell'ente di previdenza, e adesso per mantenere le promesse elettorali bussa ancora da Boeri. Poi chi pagherà le rendite ai nonni? Il Manifesto, conti in sospeso, basta chiacchiere, fate i compiti. Da Francoforte e da Bruxelles torna il ritornello rigorista, avete fatto danni con le parole, ora i fatti, chiede Draghi, mentre Moscovici aspetta i conti in ordine e vede tanti piccoli Mussolini. I giallo-verdi sulla manovra litigano. Il Sole 24 Ore, Consob, Nava si dimette dopo 5 mesi. Le altre notizie, BCE e Unione Europea, ora sui conti dell'Italia servono fatti, e dall'Ilva di Taranto il Sia Mittal vince con il 94%. Infine La Stampa, immagine poetica, un fiore in primo piano, sullo sfondo il Ponte Morandi, a un mese dal crollo la città aspetta ancora il commissario e gli sfollati chiedono di rientrare in casa. Il titolo di apertura di questa monotematica copertina, dalla parte di Genova. E con questo è tutto per quel che riguarda le notizie delle prime pagine. Oggi vi presentiamo una nuova rubrica, Pagine in un minuto, e poi le rubriche del venerdì mattina. Un saluto, un buon ascolto e un buon fine settimana da In Primis.
pagine in un minuto. A cura di Riccardo Burgazzi. Per la serie Ripescaggi segnaliamo un romanzo che compirà a breve 50 anni, Il corpo della ragazza di Gianni Brera. Uscito per la prima volta nel 1969, Il corpo della ragazza è ambientato negli anni 30. Nella casa paesana di Tirisin, Teresa, arriva una donna di agevoli costumi, in fuga da una situazione molto pericolosa. Per suo tramite, la bella e giovane Tirisin va a servizio a Pavia presso un uomo importante, Ulderico Quario, che la inizia al sesso. Poi il colpo di scena e Tirisin, ormai non più ingenua, saprà approfittarne. Uno stile serrato che permette una lettura a un ritmo rapido e stupisce per la capacità di essere al contempo profondo e disincantato, attento alla psiche dei personaggi e cinico. Un romanzo che sarebbe senz'altro entrato anche nei dibattiti accademici se il sentire comune non avesse relegato quella barba e quella pipa, per grande fortuna di chi faceva il romanziere in quegli anni, a simboli esclusivi di colui che andava considerato il più grande giornalista sportivo italiano e non anche un grande scrittore. Gianni Brera, Il corpo della ragazza, Book Time Edizioni, 190 pagine, 10 euro. Eventi digitali. A cura di Andrea Romoli, startupitalia.eu. Il primo evento che vi voglio segnalare si svolge lunedì 17 settembre a Roma dalle 18 ed è Startup Founding 101, How to Raise Money for Your Idea in Roma. È un workshop per la raccolta di fondi per principianti che fornirà consigli pratici e graduali e prevede quindi dei colloqui da parte di imprenditori che hanno raccolto con successo denaro per le loro attività e investitori che finanziano attivamente le imprese. Direi che l'evento principale di tutta la settimana si svolge a Maratea a partire da giovedì 20 settembre ed è Heroes, che è un festival euro-mediterraneo dell'innovazione che coinvolge i più ispirati eroi del nostro tempo, leader di impresa, business angels, investitori, creativi, policy makers e le start-up più interessanti. È un evento imperdibile sull'innovazione, sull'impresa e sul futuro che nelle passate edizioni ha visto appunto più di 200 ospiti avvicendarsi sui palchi di questo evento. Un ultimo evento che vi voglio segnalare per la settimana è venerdì l'European Startup Festival a Torino. Sono 2 giorni per mettere in connessione startup con investitori, incubatori e acceleratori. Vi ricordo che per tutti gli altri eventi potete fare riferimento al mio post su startupitalia.eu.